Beh, questo sì che è proprio un bel tempo di San Valentino, cioè, tira pure vento, ma poi come piove brutto, tutto bagnato, ma piove pure storto. Le persone che vorranno andare a fare San Valentino diranno wow che schifo di giornata, piove tanto forte. Ma no, che schifo. La realtà è questa.